beh diciamo che il 2012 è cominciato in modo discreta grande Dani bravo Dani chi ben comincia è a metà del nove no dai Dani vieni qua dai auguri fai saluti buon anno Dani buon anno Mirko ciao auguri e buon anno ciao e ciao buon anno buon anno guardiamo di una distanza dove apriamo noi? in Dani ah no pussica pussi rocket non ti ricordi